Benvenuti nel backstage! Io ho già chiuso qui Allora suggerisci Stombo Stombo Cazzo di merda Zitti Mangia! Ma in realtà non mi fanno troppo impressione Devo dire che gli insetti li approvo Cibo del futuro, Frank è vero che hai cibo del futuro? No! Ma come no? Nel futuro saremmo tutti morti Eh va bene Cibo del futuro siamo noi per i vermi Ti sto toccando Adesso dacci un consiglio per il primo assaggio Ma le cavalletti io non... Tu la cavalletta proprio la mangi Non dovreste partire Noi tipo nel video abbiamo fatto un assaggio rispetto alle nostre aspettative Invece noi che abbiamo la conoscenza del sapore effettivo Vi farei fare un'escalation di merda Vai facciamo un'escalation I cracker sono le cose più basi Aspetta Un cracker è un cracker un po' insipido Un cracker spacca secondo me Questa mi ispirata Non è male Ma però è un po' insipido Dai Nick mangia niente Io non lo volevo fare Non lo volevo fare Space Valley io Ma volevo mangiare gli insetti Questi sono davvero buoni Vedete il pane Ecco Questi sono normalissimi Poi cos'è la farina di grimo Si non è niente di che Tu fai schifo Allora sanno di gallette Sono dei cracker integrali un po' scatti Con sopra un po' di maionese Sono perfetti Sono guarniti Vanno guarniti Vanno guarniti Vanno guarniti Vanno guarniti Che schifo Tra l'altro Nick appena vai a mangiare Poi le cavallettone vedi Ma te le mangi Ma perchè no? Dopo aver vinto i crackers Si passa alla pasta No la pasta non l'assaggio neanche io La pasta non l'assaggio neanche Del grillo Ha preso i crackers normali Ah comunque gli integrali Farina di bue Quella è farina di bue Farina di bue Mangia subito Oh i crackers sono buoni davvero comunque Non so di niente Si sente solo il freddo Non vado a prendere roba dal frigo Che non sa di niente Facciate lo sgrillo Cioè passiamo già i tasti dolenti Nerson No dai questi sono buoni Secondo me sono peggio della tavoletta di cioccolata Questi no dai Quella fa impressione a me Ah quella fa impressione Ma perchè senti il problema Tieni il grillo Ah uno solo Te la mangiate in bocca io Ah così? Ah Tendete Ho sentito il sapore delle mie dita Ma è buonissimo È buono È stra buono Vabbè non è buonissimo Il gusto è molto buono La consistenza lascia desiderare Aspetta Te lo faccio scenico Se non sanno i grilli sanno solo Te lo faccio scenico Se proprio li devo mangiare Eeeh bravo È andato veramente in bocca Sì Ma è buono il grillo Però non sfa Ma è inutile Oh Oh Buonissimo No Adesso glielo dai Sì Spaccalo Spaccalo di qui la Davide uno No Ma Franco sta facendo niente No Adesso arriva anche il suo dubbio Frank Frank Ma questo è quello che ti faceva schifo no? No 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 È la cavallettona che mi è proprio No Nicola sono ancora mai assaggiato Ma no Che cavolo Mi sa di essere postati Sembrano i Com'è? Io li chiamo cri cri I semi di mais Toastati Quelli con la paprika intorno Eh È uguale È figo Cioè mentre guardate un film Guarda il testolino Guarda il testolino Infatti è l'unica cosa Che mi dispiace Cioè che sono simpatici da vedere Quindi mi dispiace un sacco mangiarle Sono già morti Beh la cioccolata però sarà la cosa più buona secondo me Sapete cos'è buona? Eh Una bistecca è buona Ti piace? Bigotto Purista Purista Un uomo con i palocchi Vanzaglio Uomo con i palocchi Vabbano Vabbano Cos'è adesso? Possere fargli assaggiare la cioccolata Ragazzi Questa qua Questa qua Questa non ha senso No ma questa non ha senso perché ha toccato un tavolo di Space Valley Prima cosa Tetano C'è scritto Tetano Ed è che se sto qui Tetano Tetano E' che non ha veramente senso Perché mettere dei vermicelli ma poi due sopra una tavola di tavola Venti dentro Venti dentro Che cavolo Raga assaggio raga No questo è grosso Raga faccio di nuovo scenico perché io sono fenomeno Mettiamole tutte al centro facciamo un cincino Dica una locazione grossi ma è un altro po' Alla nostra Alla nostra Frank che alla nostra Frank cos'hai preso? Hai preso metà barretta Tieni Nelson filmali tu da lì in alto Top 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 Se saluto Vabbè Il gioccolato copre tutto No un po' è lusente Ti senti Non sento nulla Capirai Non sento nulla Non sento nulla Ti sento un po' al tavolo di Space Valley Si sente quasi più dei vermi Lo spuntino di Nelson c'è proprio Si si sente un po' Si oltretutto l'occhio Già dopo aver sputato le calle Giaaaaa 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 Facendo un discorso serio Chi è che adesso ha comprati queste cose Al cinema le mangi al cinema I grilli I grilli al posto delle patatine e dei popcorn che mangiate al cinema È vero Hanno senso di essere Chi direi ha senso la pasta? Ma se ti presenti al cinema con il pacchetto di grilli? No no Cioè quello di fianco a te Puoi dire fuori e chiamano a me Quello gigante Quello gigante pieno di grilli È il turno delle cavallette magiche Nooo Dario una pronta Dario Nooo Allora io ho la FIFA Boia delle cavallette E io PES Ha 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 Ma ho sentito da 82 Allora io farò una storia mentre la mangio Sul mio profilo Perché è una cosa che... Fratunno Dario Matassa Davide Franceschelli Cesolo Lolo Nicola Sparuolo Aboutness Seguiteci tutti La domanda è La domanda è Ma c'è il sugo del culo? No La domanda è La domanda è Ma si mangia anche la testa? Lo chiamiamo così il video Ma c'è il sugo del culo? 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 La testa è croccante Ragazzi si mangia la testa? Si tutto Una cosa che critico però È il fatto che gli abbiano lasciato le ali Si mangia la testa Si mangia tutto Ma voi vedevi Ma ragazzi non si mangia la testa Ah no aspetta Dovete staccare le ali E noi l'abbiamo mangiata Noi l'abbiamo mangiata Stavo proprio criticando quello Infatti mi rimanevano tutte tra i denti D'hai vedere? Nooo Si bisogna togliere le ali Mi rimanevano tutte tra i denti No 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 C'è scritto di rimuovere le teste E' si Noi l'abbiamo mangiate Noi abbiamo mangiato tutto Moriamo ora Ma tu ti rimuovi le teste Devi togliere le teste Devi togliere le teste Che vedi Dai mangiatele lo stesso No no Dai Scusa, cosa devi uccidere? Che cosa gli implica il mangiare i testi? Non lo mangiate tipo otto Diventi un ingente dopo un insetto, diventi! C'è una cappra di merda, diventi tolta la testa Infatti lei è come coi pesci, cioè chi cazzo lo mangia? Ma io lo lascio, è carino Guardate, allora questa è la... No, ragazzi, che schifo Vai a partire? Ma che senso ha da mangiare la testa? Cavallette? Alla tua, Tonno Alla tua Che schifezza Dai, son buone Un buone Più che altro c'è molta consistenza Ma le ali? Sì, non ci ho scordato Vabbè, io Dario ho mangiato otto cavallette con testa e ali Testa la stai lasciando a te? Sì, sì, la sto lasciando, mi dispiace dimorzare la cavalletta Allora dai, c'è la testa tra il tempo No Dai Le regole, Cesare, le regole la società le mette per farle rispettare Dario non si sta a cellulare quando si è con l'attivante No, mi chiede la testa da qualche parte Ma te l'ha salvato la storia Ma la fa culo Ma è vero Non mangiata Guarda, te l'ho già preparata un'altra Che cavolo, basta Ma bene, me la mangio Non mangiare questo Non mangiare questa Ragazzi questi Filma Nick che la mangia E che piglia Allora, guarda Se lo ho, mangio No E' schifo E' schifo E' cry Sa di qualcosa Eh, sa di qualcosa Va migliare Beh, è che paprika C'è della paprika Eh, guarda, è la paprika che coppa È proprio di uno snack Che conosco Sa di cibo indiano Sa di cibo indiano Sa di cibo indiano È vero, la roba indiana Bene, quindi un resoconto finale Mangiate la carne No, in realtà Considerate gli insetti Un cibo come gli altri Non sono male Cioè conditi con tutte queste cose Non sono male Se fanno bene Secondo me Superata La barriera mentale La barriera corallina Si può affrontare anche Una cavalletta Io ho una gran paura Delle cavallette E sono comunque riuscito A mettermela in bocca Se ne ha preparato un'altra Perché ti sono piaciute No Grazie Ma io se tu vorresti dare qualcuno A mangiare queste ali qua Quanto mi dai? Non ti manda Quanto ti do? Aspetta aspetta Che schifo no Dimmi quanto mi dai In che senso quanto ti do? Tutte le ali aspetta Le mangio tutte Ma dammi qualcosa Ecco ti devo dare Il rispetto Il rispetto Il rispetto e l'onore Il rispetto E ti posso dire che sei un'ipocrita Va bene Anche un incoerente Vado eh Aspetta aspetta che ti metta fuoco Tu non mangi il formaggio E ti mangi delle ali di insetti Guarda Frank che dici? Aspetta aspetta che faccio una foto Guarda dove sei in fila a tonno le regole Se muore qui Vai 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 No non ci credo Non ci credo Non ci credo Non l'hai fatto davvero Non l'hai fatto veramente Sei ignobile Non l'hai fatto veramente Consistenza Consistenza non deve essere granché Il vomito Cioè ma poi Oh ma no Lui scappa per il formaggio Esatto Scappa per il parmigiano E per le teste Io approvo Tu no Bravo Ipocrita Ipocrita Incoerente Incoerente Un po' di grana qua Va beh Onesti Onesto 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 Onest Onesto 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 Foreste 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 Eh? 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 Salutiamo tutti Ciao Foreste E ragazzi Avete rotto le palle No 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 Ci siamo dimenticati Ci siamo dimenticati Il pezzo forte Buono La cosa più buona Cos'è Dario? Cosa? C'è qualcuno che ha scorretto Sono sempre gli altri Dai, apriamo questa barretta La barretta di cioccolato Banana e grilli Wow Ma basta Dai un morsetto a testo Sì, dai Mi è ispirata tantissimo Gustalo Ma dai Ma guardalo Da consumare dopo un allenamento Cioè sembra una cacca di pecore eh Un po' mollizzo Fala vedere Fala vedere Aspetta, aspetta, fammela Fammi guadrare sta cosa Ragazzi avete mai comprato delle barrette al naturale? Sì, sono tutte così Io no Eh, con le barrette naturali Ma sai che mi ispira meno di tutte le altre cose Aspetta te Era più invitata la carnetta Quando è il malmottio Una fattina Avete rotto le balle però eh Ma dai ma questa è buona E che cavolo Con sti video Con il cibo Buona Ma chi parli? Con tutti Allora basta Allora non inquadra Nick Ma se Nick non vuole comparire Inquadra il muro O un grassaggio Dai passala, passala Passa, passa Dai passala zio È proprio strano comunque Passala zio Sa di Charmander Sì, è il classico sapore delle barrette quelle che compri a natura Sì Io mi chiedo solo di Frank È frutta mezza canna Guarda che Frank è mega schizzinone No ma ragazzi fidatevi Non si sente il grillo Questo è schifo È buonissima È una normalissima barretta naturale ragazzi Fa l'uomo vissuto Vai che ti pino Dario Ti piace Dario Si vede dalla faccia Dai che sei un bimbo soddisfatto Ti piace il grillo eh È buona È buona È buona Guarda nel Dario È buona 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 Adesso la vuoi assaggiare? No grazie Ti piace Ti prendi Ah Dario la vuole finire No Ma dai Dario ti prendo sempre sul più bello Adesso la finisce Quando non si va Vuoi altre due ali di cavalletta? Ali di mago Te le vado a prendere? Ciao